Pace, basta la parola e ogni lingua ha la sua, un progetto per dire pace nelle tante lingue disseminate per il mondo. Che in portoghese si traduce in paz. Pace in turco si dice barish. Pace si traduce fried in svedese. In kazako la parola pace si dice bebičilik. In sloveno il termine per dire pace è mir. La parola paken in albanese significa pace. In russo pace si dice mir. In tedesco si dice fried. Bic, parola utilizzata in ungherese per definire la pace. Ho scelto la traduzione francese e ho trovato singolare come la parola pace possa, diciamo, unirsi anche al concetto di nutrimento della civiltà e dell'essere, quindi diciamo che riporta un po' l'importanza che la pace può avere per tutto il mondo. La parola che ho scelto è pau in catalano, che deriva dal latino pax. Pagi in lingua sarda vuol dire pace, viene dal latino pax, in cui mantiene la X ma si legge come la G in francese. Mir in croato significa pace mondo. La guerra porta alla distruzione, così come la pace permette la vita. Una pace necessaria affinché esista il mondo. Ho scelto l'irlandese Siochain, che deriva dal medio irlandese Sidhcain, che si dice sia un composto di Sidh, che significa pace, e Cain, che significa bello o gentile. Friður, in islandese, pace, tranquillità, amore. Questi sono i tre pilastri che permettono la convivenza umana. La tranquillità, per ripudiare la violenza e il conflitto. L'amore, per abbattere l'odio delle nostre differenze. La pace, per garantire il dialogo e il rispetto. Tre semplici elementi che permettono di salvaguardare il nostro futuro e tenere saldo il nostro presente. Pè è la parola francese che significa pace. La pace non è un sogno, può diventare realtà, ma per custodirla bisogna essere capaci di sognare. Pè. Pace. È giunto il giorno di ripetere le parole di Benjamin Franklin. There never was a good war or a bad peace. Non c'è mai stata una bella guerra o una cattiva pace. Mi chiamo Lisa. Io sono dall'Ucraina. Io voglio, come tutte altre persone, pace per tutto il mondo. La pace per me è un cielo limpido e senza nuvole. Il canto degli uccelli, le risate dei bambini e la gioia delle persone. Pace.